sono a bordo di una Honda Civic Type R, esattamente l'8ª generazione, prodotta dal 2006 al 2011. Questa è una 2007, ma monta il 2000 VTEC K20 da 8400 giri al minuto. Questa arriva fino a 9000 poiché il limitatore è stato spostato con la mappatura elettronica. Civic più innovativa a livello stilistico, frontalmente presente una copertura in Perspex che è lo stesso materiale utilizzato tra le altre cose per i finestrini degli aerei, simulando così la presenza come di un unico gruppo ottico, inglobando i due fari insieme al logo centrale. Lo stesso effetto è riproposto dietro, così come gli scarichi triangolari riprendono il disegno dei fendinebbia. La Civic 8 ha adottato uno schema di sospensioni differenti rispetto alle versioni precedenti, abbandonando le 4 ruote indipendenti in favore di sospensioni MacPherson all'anteriore e di un ponte torcente al posteriore. Con questa soluzione i costi di produzione si sono notevolmente abbassati, ma la sportività ne ha risentito non poco, insomma, causando non poche critiche purtroppo a questa bellissima Type R. Questo handicap era facilmente sgamabile perché sulle versioni destinate al mercato giapponese di JDM la soluzione non era stata scelta, c'erano ancora le ruote indipendenti, mentre per il mercato europeo l'EDM è stata fatta questa modifica. Questo 2000 VTEC eroga 201 cavalli, su questa 218, sono state fatte diverse modifiche, e 193 Nm di coppia. Non sono molti, ma considerato il range di erogazione dell'auto va a sopperire a quello che è un pochino un difetto a livello di tiro. Il cambio è corto come su tantissimi giapponesi, soprattutto Honda, però gli innesti sono molto precisi. Ho notato solo la terza che a volte si impunta un pochino quando la vai a mettere, cerca di togliersi, però nulla di che, insomma. Internamente gli spazi sono molto buoni, simili alle altre generazioni di Honda Civic, e sono anche molto confortevoli, nonostante i sedili siano avvolgenti. Sono anche molto belli sia a livello di materiali e tessuti sia a livello di design, sono molto belli, dai. Inoltre i sedili posteriori, denominati Magic Seats, i sedili magici, vanno a scomparire offrendo un vano d'appoggio non indifferente. Che tiro! Allora, l'allungo non è prepotente, non ha una forza enorme, però ce l'ha sempre. Si fa fatica anche a sentire, inizia a tirare effettivamente a 5500 giri, dunque se non vuoi correre non ti prendi una macchina del genere. Lo scarico è un asso quasi completo poiché i collettori sono di Giwa. Come inizia? Cattivo, non è un'erogazione così mostruosa, non ha una coppia che ti porta via il cuore, però la senti arrivare, sembra una moto, è bellissima. Vedete che roba. L'assetto è AB Racing, è stato rivisto completamente con molli, ammortizzatori, è regolabile. Come avete visto il set di cerchi sono Z ultra leggeri, sono
da 19 con gomme da 2,25 35 19, spalla molto bassa, molto belli. L'impianto frenante è stato maggiorato anche quello da 370 mm, è un Brembo Slim Maserati, anche troppo esteticamente è stato fatto un lavorone. Basti pensare che io e il proprietario ci siamo sentiti ad agosto 2019 e da lì in poi sono partiti un sacco di lavori e ci siamo alla fine trovati a fine giugno 2020. È stata riverniciata in questo rosso inferno che col sole vi posso garantire dà una tonalità unica, è bellissima. Il tetto è stato riverniciato nero, è stato installato un kit carrozzeria che è un mix tra Mugen, preparatore ufficiale Honda, e Maxton Design, veramente bellissimo, è bellissimo, non è troppo e non è troppo poco, riesce a coniugare sportività e bellezza senza scadere nello scontato. Mi diceva il proprietario che non ha voluto strafare nella preparazione perché lui ama andarci in pista, ama tirarla, ama girarci, insomma voleva caricarla di chilometri. Mi ha detto ha oltre 200, vedo 216.000 chilometri originali, non ha niente, sembra nuova. Il Giappone, ragazzi, il Giappone, oggi siamo tornati in Giappone di prepotenza. Di essere in aereo, si tappano le orecchie, però ne vale la pena, ragazzi, ne vale la pena. In tanti hanno criticato questo modello di Civic, però personalmente una modifica che possiamo definire unica, che è stata fatta su misura, sono le prese stile NACA sul cofano con convogliatori interni che vanno a portare aria giustamente ai 2000 VTEC. Quando si va piano è troppo rigido, però poi quando la guida diventa un pochino più impegnativa si ammorbidisce quel giusto che ti permette di sentirlo al 100%. Come vi dicevo prima, quest'auto è stata ferma a lungo ai box per permettere di fare tutte le modifiche al meglio. È uscita di casa solamente settimana scorsa per un raduno organizzato da Venezia Corse, amici che saluto, a Folgaria. È stata una bellissima giornata. Chissà per i tornanti come cantava questa, che spettacolo. I lavori fatti sono perfetti, la macchina è bella di sé, ma questa è davvero unica, è davvero personale. Il proprietario ha fatto davvero un gran lavoro. Poi questo modello può piacere come può non piacere. In molti hanno visto la nuova Civic Type R come una rivoluzione necessaria. Come se questa generazione non fosse stata buona. È differente, è differente. La scelta di Honda è stata verso la potenza, infatti la nuova Type R eroga 320 cavalli stock, quindi è tanta roba, ma non lo so, quella non l'ho ancora provata, deve essere un concentrato di potenza clamoroso. Questa non ha un'erogazione così sconvolgente o una potenza così disarmante, però è bella, divertente e soprattutto è affidabile, è bellissima, è bellissima. Sono contentissimo di averla attesa così tanto, sono contentissimo di essere tornato in Giappone perché non ne ho provate tantissime fino ad oggi, ma quelle che ho provato sono bellissime. È uno stile di automobili che mi piace molto. Sono davvero soddisfatto della prova che ho fatto, sono soddisfatto di questa Civic ottava generazione, molto molto bella, sul serio.
Grazie per aver visto il video, se ti è piaciuto metti like e iscriviti al canale se non l'hai ancora fatto. Ciao!